I soliti rituali mattutini nella fattoria di Shobak mi danno il buongiorno e dopo un'abbondante colazione è l'ora del bucato. We are washing the Carmine t-shirts. And using this very weird washing machine. Yeah. Then we have to clean it first. Okay. Washing for minutes. Una lavatrice così io non l'ho mai vista, ma anche se sembra una sorta di giocattolo, a quanto pare fa bene il suo dovere. Ok. E così, caricata di acqua e di detersivo, siamo pronti a far partire il lavaggio. Lasciamo così la lavatrice a lavorare e noi ci prepariamo per la nuova avventura della giornata. We are going to Dizzy now with Carmine. It's very hot weather and I hope you back safe. Let's go. Kais, il nipote di Feras, si è gentilmente offerto di accompagnarci con il suo camioncino e colonna sonora del viaggio è l'immancabile musica araba. Il viaggio procede piacevolmente grazie all'aria condizionata del camioncino, poiché a quanto pare all'esterno ci sono temperature infernali. We're getting closer to the Dead Sea now and we are driving down under the sea level and we can feel that from the pressure in our ears. The pressure is getting stronger and stronger and we'll be there maybe in 15 minutes. Right? Yeah, right, yeah. Yeah. Sah? Sah. Ma poiché la fame comincia a farsi sentire, prima di arrivare a destinazione ci fermiamo a comprare qualche snack. We take cake, Pepsi, and something to eat. We are very hungry and temperature is very hot. So let's go to the car air condition. Yeah. E così, dopo qualche minuto, ecco finalmente il Mar Morto, in tutta la sua straordinaria bellezza. Ci troviamo nella depressione più profonda della Terra, dove il Mar Morto, che più propriamente è un lago, riceve le acque del fiume Giordano e del fiume Arnon. La concentrazione di sale in questo mare è elevatissima, ed infatti si possono notare i bianchissimi depositi salini lungo le sue coste. Ok. We arrived at the sea now,
where is our place. We going to put mud and you know, hot water, then swimming a bit, then back home. Let's take some picture. Okay. Cominciamo così la discesa verso la spiaggia, mentre il sole all'orizzonte comincia a tramontare. Non è un caso che abbiamo scelto di venire qui a quest'ora, poiché a quanto pare durante il giorno le temperature sono elevatissime, con picchi fino anche a 40 gradi centigradi. In ogni caso la spiaggia è ancora popolata e c'è in acqua un gruppetto di beduini che intona delle canzoni tradizionali a squarciagola. Noi però preferiamo stare lontani dagli schiamazzi e ci mettiamo quindi alla ricerca di un angolino più tranquillo. Ma qui, oltre che per nuotare, ci si può venire anche per le azioni benefiche delle sue acque caldissime e per le applicazioni di fango. Ok, let's enter the hot water. It's very hot. Feras si sottopone per primo al trattamento del fango, aiutato da suo nipote Kais. Prima di tutto si cercano i pezzi di fango più scuri, dopodiché vengono spalmati su tutto il corpo. We found the mud in this hot water, but we're looking at the darkest one of the mud. E dopo che Feras è diventato completamente nero, arriva anche il mio turno. Hot water? Water is hot? Yes. Not in your face also? Yeah? Yeah, all your body. It's not on my face. I have contact lenses. Worry, it's enter your eyes. E continuando a spalmare accuratamente il fango su tutto il corpo, alla fine del trattamento anche io divento irriconoscibile. I'm totally covered in mud, as you can see. There's not one spot that's not covered in mud. And it feels weird. Feras is taking pictures of me like that. E dopo il trattamento di bellezza giunge il momento di entrare in acqua, che grazie alla sua elevata salinità mantiene a galla anche uno come me che non sa nuotare. It's deep here, but I'm still swimming. Ma l'elevata salinità può anche provocare qualche piccolo contrattempo. Feras, do you have normal water? I can open my eyes. Because the salt is in my eyes. And I have contact lenses. Get some water. Il rapido intervento con una bottiglia di acqua dolce mi consente di ritornare a nuotare, anche se poco dopo anche Feras si ritrova nella stessa situazione. Very salt. Okay, I can go swim now. Il sole si è ormai nascosto dietro l'orizzonte e la notte sta per calare, ma noi continuiamo a goderci ancora un po' il senso di pace e di serenità che ci trasmette questo mare, mentre sulla sponda opposta di fronte a noi cominciano a spuntare le luci delle città di Israele.